vieni vieni Thor ecco qua Thor ecco qua il biscottino bravo Thor, bravo Thor, vieni vieni Thor Thor vieni bravo Thor, bravo bravo, dai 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 bravo ecco qua, vai bravo Thor vai vai, vai, scendi bravo vai vai Thor, vai bravo vieni Thor, vieni bravo, bravo Thor, vieni bravo Thor bravo bravo cucciolo bravo bravo